Adesso facciamo il turno e dopo un bel giro in moto Ci manca un giro, poi tour de force Pranzetto leggero davvero di sportivi, ossia polpette Spero che siano a sugo Eccoci, è arrivato all'ennesimo capolina Il mio autobus me l'hanno rubato, sono a piedi Il tempo si sta guastando Come potete vedere fa abbastanza schifo Però noi non demordiamo, partiamo lo stesso Inseguiamo il bel tempo che è dall'altra parte Di là più o meno, adesso non si vede però E' sicuramente meglio E poi ci aspetterà il ritorno, il brutto tempo Se prenderemo acqua, pazienza, però siamo già a casa Direi che come primo giro e come primo video Ma io di così non poteva capitare Ok, è finito il turno Adesso facciamo una volata a casa Brutta notizia, niente polpette Pasta a sugo E basta Ma è una gioia Poi controllino alla moto Tuta Montiamo le telecamere E via Ok, scusate l'affanno e la fatica Abbiamo messo su tutto Messo sulla tuta Vissuta come potete vedere Adesso mettiamo il casco Partiamo E ci dobbiamo sbrigare perché se no gli altri mi vinciano E si parte E si parte E si parte D'acqua Musica Dai allora stringetevi Ci stiamo Dov'è Aldo? Aldo non fare l'igno L'ognorri L'esperienza è caldo Aldo Com'è l'esperienza dopo un inverno di letargo? L'esperienza è giustata, mi è sembrata buona Abbiamo dato 110% Perché bisogna essere al 110% Non fa una tiega come discorso E Marco? Un'esperienza buona, positiva Sul rettilineo la moto si comportava bene Ora bisogna provarla in curva Vediamo come fa Grip con queste gomme nuove Comincia la stagione 2019 E vediamo se la riusciamo a portare in pista Sta moto Invece di rifarla tutta da fighetti Con tutti gli adesivi belli E poi la lasciamo fermare a box La portiamo in pista Adesso andiamo qua pietrate Ottimo Adesso aspettiamo La Letizia Lei a girare e noi siamo qua a fare i c***i Non si può dire Non si può dire Va a fare gli stupidoni Dunque come abbiamo uscita Oggi è il 23 febbraio E se il tempo è così Quest'anno Ci sarà molto da divertirsi Va Eccala Ciao stamattina Ero a via a fare i video Praticamente dormivo Sì sa l'assicurazione Che va a ristaccare Per il periodo estivo Allora se che mi hai preso un colpo Ho detto Proviamo un po' a vedere Quanta c***a mi scade l'assicurazione Lascia stare Devo rinnovare Quanto a luglio Devo ancora rinnovare L'assicurazione Che mi scade a marzo E poi cerco l'auto Devi pagare il bollo Il bollo di un RR Porca E faccio il suo bollo Più il bollo di quella Ok praticamente Devo fare miliardi Questi video Se no vado in bancarotta Eccola lì Cioè tutti vestiti civili Unici stronzi in tuta Sì infatti Tutta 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 Ma hai detto Ma perché in tuta? Ma io te l'ho detto Che non me la metto Ci hanno convinto Di mettere la tuta Alla fine Siamo gli unici due stronzi In tuta Sembriamo due gelatai La sicurezza La sicurezza Il casco sempre acciato Le luci sempre accese Anche perché si accendono da sole E Prudenza Sempre Ciao Leti Ciao Ciao Che ci dici Esperienze di guida? Va freddo Va cala Dai dai Forza foto Vieni Leti Foto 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 Marco foto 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 neanche io, potevo ammettere cazzo Gino c'è cacchiani vi sto prendendo per il culo un video no no, foto e' una stella da cazzo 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 i'v'e in london london e'v'e in il london e'v'e So, we are heroes tonight, we will fly above the sky We are heroes tonight, yeah We are heroes tonight, we will fly above the sky We are heroes tonight, we will fly above the sky We are heroes tonight, we will fly above the sky We are heroes tonight, we are heroes tonight, we will fly above the sky We are heroes tonight, we will fly above the sky Niente, è partito un paraolio e adesso in settimana compro i pezzi e si rifanno le forcelle e poi di nuovo giù di gas We are heroes tonight, we will fly above the sky